le tournée. Parlavo di altre cose. No, l'ordine del giorno. L'ordine del giorno. No,
Ignazia, la tempesta. Un altro giorno si allontana, è vero, ma tornerà. Se solo avvolgo il mulinello dei miei ricordi senza nome, stretti in capitoli numerici. Passivi segreti serbati da una passe di 7 lettere e di 5 numeri. Dopo 3 mesi avanza una tempesta, sento correnti di aria fresca lambirmi le caviglie e vedo, immagino, vedo legioni di zanzare volare verso ricetto d'alberi e vado, immagino, vado da lei che mai non fugge in cerca di un riparo. Ho voglia di nudarmi, uscire per mezz'ora a cielo aperto e poi vociare a muso duro. Fulminami, io sono pronto, colpisci al basso ventre creando un rombo, tu che scuota gli assonnati. Soffro dilemma tra luce e buio, Ignazia, la tempesta. Avanza e smuove il casco di banane sospeso alla trave del terrazzo. Procede variando ombre intorno alle pareti della stanza per lo scillare dei lampioni sulla strada. Nemmeno il tempo di capire l'attimo. Fenomeni aumentano di intensità. Se solo avessi modo di incontrarla, bagnami, affrontami. Tu passerai, io resto. Oppure sarò vento di tempesta. Rimbomba, rombando lontano, in deviazione verso la valle degli uomini ottusi che non sapevano competere. Eppure Cenerentola perse scarpetta di cristallo in fuga verso casa a mezzanotte, lasciando traccia al principe dei sogni. Indaco, teatro. L'Elieri, oltre il sipario delle nostre solitudini, maturità non è peccato, scioglie il nodo del mio petto la mano, che sposta da scaffali polverosi qui giù in platea e fluvi di antichi amori. Oggi la storia è amara, spettri. Romanza la mia testa, quest'uomo accanto che bisbiglia. Andiamo a cena insieme. Il viso ciondolo sulla mia spalla, poi tutti in piedi a porgere gli omaggi, applausi, ma lui non chiede il mio permesso, sfacciato nel togliermi gli occhiali, deciso, bisbiglia, bella, maliardo. Odora sesso la mia grotta, sbandata, di fronte al suo bastardo sentimento, testardo. Stele sacrale alla lussuria, avvinta, solo un passo dal delirio. Inappellabile, è troppo intenso il battito del cuore, emozionato per dirgli smettila, tremante. Hotel sigillo, prego, già impone allo chauffeur, aprendo la portiera al mio passaggio.